Ho liberato la mia anima! Torian Gray si chiama così. Sta' attento Basil. Non devi assolutamente immischiarti. La mia seconda vita. Oh mio Dio. È davvero il ritratto più bello che io abbia mai visto. È meglio che la finiamo qui. Non mi cercare mai più. Torian Gray è nuova armonia per me. Adesso che cosa sei? Sibile è fatta per te. Tu sei il mio quadro. E non toccarmi mai più. Tu, maledetto! Mi stai togliendo la vita! No! Santo cielo! Fagli uscire di qui! Fagli uscire! No! No! Fatemi uscire di qui! Ecco che va via il patto col diavolo. Finalmente sono salvo. E' parte è il nostro lavoro.